Ok ragazzi, siete pronti? Lascio! Pronti! Ai vostri posti siete pronti? Io! Abbiamo vinto di nuovo! Non vale, il culo di Carmang è così grasso che fa dare la vostra slitta più veloce! Non darmi del grassone, tocca! Ora vogliamo usare noi le slitte brutte finocchi? Sono roba da ragazzi! Voi andate a lavare i piatti o a farvi mettere incinte da qualcuno! Le slitte sono della scuola, frocci del cazzo, non vostri! Le ragazze non sanno neppure come se usano slitta! Sì, scommetto che sappiamo andare in slitta, molto meglio di voi i succhiacazzi! Ah sì! I vostri culetti sono troppo flaccidi! Allora vi sfidiamo in una gara, frocci! Perfetto! I vostri quattro migliori contro le nostre quattro migliori! Nessun problema! Allora vi aspettiamo questo sabato a Phil Collins Hill! Sabato a Phil Collins Hill! Ci saremo! A presto allora, vinca la donna migliore, brutti froci! Gliela faremo vedere noi! Vedrete ragazzi, contro quelle gallinelle vinceremo di sicuro! Non sanno che buoni discesisti sono Stan Kyle e Kenny! Certo che con l'enorme culo grasso di Cartman noi siamo sicuri di vincere! Ma che non dammi del culo grasso un'altra volta e ti spacco la testa con questa pietra! Culo grasso! Culo grasso! Culo grasso! Culo grasso!